Se ci imbrassa a tutti ragazzi qui Blore e oggi siamo qui con questo nuovissimo episodio dell'FFA in Freestyle con Trickshot Vi spiego un attimo una cosa che è successa con questo video, io l'avevo già registrato ieri Alle 2 di notte mi sono reso conto che avevo eliminato il gameplay, tutto il video Quindi questa mattina l'ho dovuto rifare, però visto che non avevo tempo, cioè in pratica andavo di fretta L'ho fatto il gameplay con le armi, quindi scusate lo sapete, ci tengo tantissimo a portare sempre il gameplay col cecchino E' un gameplay molto bello, soprattutto la killcam è veramente strana E per strana non intendo brutta, anzi secondo me è molto più bello vedere una cosa del genere che una killcam normale In più dentro anche una mossa da complex player Guardate questa mattina quanti iscritti siamo arrivati, vi ringrazio veramente di tutto ragazzi siete fantastici, grazie, grazie, grazie Ultima cosa, si, ci sta l'outro di Tony alla fine Ah già nell'ultimo video siamo arrivati a 3000 like, ne avevo chiesti 2000, quindi di conseguenza vi spoilerò il primo speciale dei due che usciranno la prossima settimana Che sarà il tanto agognato 2 players 1 pad con la mia ragazza Uscirà ovviamente qualcosa di stupendo, la porto perché l'avete chiesta veramente in tanti di farla tornare sul canale E ovviamente non può mancare la frase di Blur Ricordatevi di lasciare un bel like a questo video ricordando che da cellulare non li prende sempre Quindi assicuratevi e se volete che la serie continui e che io venerdì vi spoileri il secondo speciale Arriviamo a 2500 mi piace Suggeriti like il video e divertitevi, ciao Stiamo al quinto episodio di questa serie di merda ragazzi davvero Scegliamo la classe, cambiamo la cazzo di sensibilità Si gioca con le armi Frate sto qua su Scrapiar, con questo freestyle mi sento come J. Gill e Gall Nei segreti di Broganback Mountain E allora per favore frate non ti preoccupare la mia rima mai banale So di che parlare, ah frate perché ho le idee ben chiare Oggi vi parlo degli youtuber che hanno scritto un libro Che sia una mossa di marketing questa la capisco Però insisto che non trovo giusto che la gente possa vivere in questo lusso Che si permettono di avere tutto quello che gli altri vorrebbero avere Ah frate Poi però nel libro ci trovi gli errori grammaticali con il verbo avere Con Anthony D. Francesco che scrive a me mi piace Ah frate no non è vero a me dispiace Perché in questo mondo vuole più meritocrazia Qualcosa tipo per favore Non voglio essere famoso voglio solo dire la mia Ma tutti mi dicono che tutti lo farebbero Tutti venderebbero il proprio culo frate e tutti lo darebbero E allora vi rispondo che siete pulcini nati E entusiasti in un mondo di youtuber viziati E allora dai i centomila oramai non sono più un traguardo C'è più gente che li rincorre che Ferrari a Monte Carlo E per favore dimmi se è normale lamentarsi per un selfie Al posto loro tu frate che cosa faresti Hanno Lego smisurato i pantaloni bucati All'altezza delle ginocchia ovviamente fatti due conti salati E dai e io preferisco mille teste buone che centomila bagnate A frate sono il prodotto di freddo di queste strade Sono il prodotto di questa ignoranza venduta a palate E oramai il tipo col cappello figo è la cazzo di felpa lunga E' un figo e quindi testa bassa è completino in tanga Provare gente rara bella brava su youtube è come cercare sulla punta delle mani A frate siamo come panda distrutti dai nostri stessi ideali E dai frate uno che vuole fare lo scrittore Cosa pensa che la sua eutopia che è meglio vivere senza la speranza A frate questa oramai io la molesto perché mi ha fatto credere in un mondo troppo poco onesto E se c'ha cinquecentomila iscritti pure gente come Anthony di Francesco Allora i video dei Giastron sono patrimonio dell'UNESCO No way questa mi è venuta totalmente rando Cambia il beat fratello cambiano il beat A frate però tu mi fai vedere i feat No non è vero frate non sono zano please E vado pure di fretta voglio dare una beat fratello che ti ammanetta Faccio di freestyle ne faccio pure tanto Poi ti tocco con un guanto perché nel di freestyle ne faccio molto tanto Se a frate faccio soprattutto freestyle in inverno Perché sul beat la mia voce è un perno A frate se è proprio un perno Lei sta così sotto che all'anagrafe si fa cambiare il nome in murella A frate i miei vlog sono come la leggenda Se a frate a frate te mi insulti per i 7 e 20 mi fai ride Torna in chat con la gabbia che ti sorride Sei così nerd sfigato che dopo la primavera giochi a code perché scambi la mappa per estate E allora dai a frate stiamo qua con questo freestyle Te la hito mando vai E dai e dai e guarda questo lo inseguo Io sparo frate perché sono un pazzo di troll A frate sono uno che lancia le smog Non è vero frate guarda non muoiono sotto i miei colpi A frate sono dei polpi Sono capace di andare ovunque Mentre invece frate io ortunque Vi ammazzo perché sono Kill Bill vestito di giallo Con questo freestyle frate sono l'inventore del blallo Ti faccio un quick boom già sei morto A frate stai nel torto Tu sei un coglione sei un coniglio morto Frate ti accoltello sono un monello Io voglio andare sul cazzo di cazzo di spot Speriamo che ce la faccio ma ovviamente no Mi ammazzano come sempre A frate sono sempre al verde Ho hitato la most random Kill Cup ever A frate ne hai capito non ho capito Tipo Fade Zeben Mando cazzo sta Mando cazzo stava A frate alla bocca già c'ho la bava Allora sono un po' perplesso A frate battere like Perché con questo freestyle frate È meglio di un 1080 dal Krendi e Grice E per favore arriviamo a 2500 Con questo freestyle frate Già troppo tempo sta andando Vi sta aspettando L'outro dei Tony frate Sta già arrivando Sì L'outro per trickshot freestyle Per davvero Io frate te lo canto Er like Per davvero Quasi a 20k se Per davvero Prendiamo tutta Italia Per davvero E pronto per lo special Ah per davvero Con il zano Mamma che collab Per davvero Mo dimme che te vuoi inventà Per davvero Siamo come stars che Ash Per davvero Noi sfondiamo Per davvero Per davvero Noi sfondiamo Per davvero Ah per davvero Noi sfondiamo Per davvero Per davvero